Addio a Giovanni Busnello. Si è spento questa mattina, ad 87 anni, lo storico sindacalista della CISL, ma soprattutto un padre che con la sua decisione 37 anni fa cambiò la storia della cardiochirurgia in Italia e l'approccio degli italiani nei confronti della cultura della donazione degli organi. Era infatti di suo figlio Francesco, morto a solo 18 anni in seguito ad un incidente stradale, il primo cuore trapiantato in Italia. Proprio in seguito a quella scelta, allora per niente scontata, è cambiata completamente la sensibilità della popolazione italiana sulla donazione degli organi. Così ricorda quel momento la figlia Leonora. È stata una scelta difficile, io me la ricordo anche se avevo 10 anni, ero piccola, però mi ricordo quando il papà è tornato a casa dicendo che non c'era niente da fare, che c'era questa possibilità di fare qualcosa per gli altri come lui ha sempre comunque fatto. Era una persona di grandi valori e anche cercava sempre di essere coerente dall'inizio alla fine, sempre con una grande serenità e con una grande saggezza. Più volte nel corso degli anni Giovanni Busnello, assieme alla moglie Marina, si è interrogato su quella scelta dolorosa e difficile. Così ci disse 7 anni fa, nel 30° anniversario di quella notte, il 14 novembre 1985, quando le immagini dei medici che correvano con il cuore di Francesco in un frigo da picnic cambiarono la storia della medicina. Ce lo siamo chiesti con mia moglie e ci siamo detti che rifaremmo tranquillamente la stessa scelta. Credo che questo sia un riconoscimento a Francesco per quello che era, per quello che faceva, per l'impegno che ci metteva nella vita sociale e di conseguenza nella disponibilità nei confronti degli altri. La notizia della morte di Busnello ha destato profondo cordoglio a Treviso, nella CISL dove aveva militato per 40 anni, in Regione Veneto, con le condoglianze del presidente Zaia per la scomparsa di un uomo che assieme alla moglie aprì una strada che allora era ancora impervia, quella della diffusione della cultura della donazione come estremo atto di generosità per far sì che da una vita che si era spenta un'altra potesse salvarsi.